Musica Fammi chiamare il sascio Allora E' pronto sa, tutto bene? Sì, sì, tutto bene? Sì, no, ascolta, volevo registrare un video su FIFA, se ci sei adesso Guarda, io sto facendo una cosa abbastanza importante Ah, e cosa stai facendo? Bella a tutti, fortissimo, sono Deluxe e siamo oggi qui con questo nuovo video Quest'oggi siamo nella serie Deluxe contro tutti e qui con Maggi oggi c'è Bella Bella gente, c'è anche capito con noi Io, io sono pronto a distruggere qualche sedia e tu? Ah, le mie sono già distrutte Ah, ah cazzo, però è vero, non posso spaccare la sedia quella buona, devo spaccare quell'altra Sono arrivato! Eccolo! Guarda, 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 guarda Siamo pronti? Guarda, guarda PAPEREEE Porca troia, no, cos'è che ho il tridente adattato? Stai scherzando, vero? Uh, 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 uh Vai, vai, abbiamo il pelatone, c'è Hitman Porca troia, guarda che naso, cazzo Come il mio Eh, parca Eva, come il mio cazzo Vabbè, ma ricorda che tu c'hai il bug, io c'avrò anche le potenze, ma tu c'hai il bug Eh, tra l'altro non gioco da tipo 60 anni Eh, io non gioco dall'ultima partita del torneo, che tra l'altro ho pareggiato con Gabbo, ho fermato Ah, amica, sei pareggiato con Gabbo, non è male, eh? Eh, no, pensavo anche... Ah, ma che cazzo È già partito con Neymar, eh, Neymar e Neymonte, lui ovunque scala tutto, guarda Eh, Necollina Oh, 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 sì Spazzala, lo vede Uh, eh, sì, un po' più in alto Cosa fa? Non lo so, non lo so, è ubriaco, ma Guarda che la tira a bo Boom Eh, la madonna L'ha visto? No, stai fermo di... Devi correre, topo di merda Eh, topo Eh, sì, la regalo a Roman Pearce, la palla Oh, è grande Dai DeRoe, mamma mia che è allungata il barco Col cazzo lungo C'ho il cazzo mollo, popo, popo Oh, ma mi ha ucciso l'uomo dalle tre gambe Guardalo come la riprende È un treppiede Oh, ma perché ti addobbi da solo, figa, non è neanche Natale Anche tu metti la loro fila Dai, stai fermo Dai, dai Staccao No, aspetta, dobbiamo ricominciare tutto, Dani Cosa? Non è vero, ripresa un gol La pagherai Guardalo, schifa Ti sfocco No Mica, che cazzo Adesso non è morto La rock bottom Oh, è morto quello Guarda Gervinio Madonna, no, Gervinio stava raccogliendo le margherite Oh No, sì No, cosa fa? Ma che cazzo fa, ma guarda che figlia di puttana Oh, fallo Ma come fallo? Oh Dai, figa Odwoken Odwoken Sorioken Odwoken No Sì No No Dai Sì Contropiede, contromano Cosa fa? Dai No No, aspetta No No, dai, dai Porca troia Ma stavano bianchi tutti Ma sì Ma stavano bianchi tutti Oh No Madonna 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 Ma dai, guarda Gervinio che cazzo di capelli c'ha, porca troia Ma c'ha i vermi, Dio caro Le tende dell'Hemming Flex Ah no, cazzo, l'Hemming Flex fa i metarassi, non le tende Cosa fanno? Oh, in mezzo a tutti Vaffanculo I mar, madonna Così, così negro che si tratta con un grisino AHHHH Uh Madonna Ma cazzo, chiedi di che un grisino potrebbe volare Dai Porco troio Porco troio Sì Sì, perdonia Oddio l'ho ucciso Al volo Merda, mi sa che prendo il giallo dopo su quell'altro Cosa fa? No No La cazzo l'hai mandata Guarda, guarda il giallo Ecco A Perez Enzo Enzo Preparami la cena Io In cameriere Ti lo vede? Ti lo vede? No, pezzo di merda Spazzala Oddio Ronaldo, da solino Spazzala i camini No, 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 lì in basso lo sapevo Eh, l'hai visto eh E' Ronaldo Ah Come lo sai? No, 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 lo dovevi salvare Madonna Meno male Oh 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 Ci sei rimasto un po' pieturificato, vero? Dove vai? Basta Buco troio No, no, non c'è Dai, fammi fine Hai finito? Che culo Ok Chi è? Ah mica, trenino bale Trenino bale Il trenino castigamati, guarda Fermatelo Trenino bale Il cazzo Intercity, sto uomo L'ha visto? Ah, hai pensato Dai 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 ti prego Cosa fa? Cosa fa? Ma è scemo eh L'uomo d'Alemaniano No Cosa fa? Mamma mia Che numeri? Che No Dai, porca troia Ma sono tutti in down Oh Oddio No Cosa fa? No Cosa hai fatto? Cosa hai fatto? No Cosa hai fatto? Ho lanciato il joystick e ha spento la Playstation Ho perso, non ci credo No Cazzo No Lasciate un mi piace ragazzi Se volete un'altra sfida con anima Cinquemila mi piace Cinquemila mi piace se volete la rivincita, se vogliamo dare la rivincita ad anima E magari questa volta vediamo se riesce a vincere veramente E nulla Noi ci vediamo con un prossimo video ragazzi Iscrivetevi al canale se non avete ancora fatto Da Lux è tutto Lascio salutare il buon anima Bella Non vale